è fonte della salvezza in chiave cristiana, l'acqua viva che il Cristo offrirà alla Samaritana, l'acqua purificatrice del battesimo. L'acqua rende fertile e feconda la terra, è fontana di giovinezza e quindi di amore. Alle sorgenti tornerà anche l'amore tradito per trovare pace e ristoro. L'acqua risana e ridona il vigore e la vita, dissetando il corpo e lo spirito. A volte simbolizzata anche nelle lacrime come manifestazione esteriore e sublimata della commozione, del dolore